sguardo dall'alto su Milano aiuta a ricordare le sue gloriose origini. Per 3 volte è stata proclamata capitale dell'Impero Romano d'Occidente, poi dei Longobardi e infine capitale della Repubblica di Napoleone. I suoi simboli, mimetizzati nella modernità, testimoniano la storia e rinnovano le sue pagine, giorno dopo giorno. Sant'Ambrogio, patrono della città, volle il primo grande simbolo per la sua Mediolanum, una basilica. Pietre e oro, emblemi di ricchezza e povertà, si fondono in questo luogo sacro. Brilla d'oro anche la Madonnina, l'ancor più celebre simbolo di Milano, posato sulla guglia più alta del Duomo. Un cantiere che sembrò infinito e che oggi si lascia ammirare in tutta la sua completezza. Oltre 3.400 statue si susseguono sui muri esterni. Il simbolo del potere religioso sta faccia a faccia con quello del potere civile. Il Castello Sforzesco. Il Foro Bonaparte gettò le basi urbanistiche per la creazione del Parco Sempione. Quella che prima era una piazza d'armi è diventata un polmone verde nel cuore della città. La Milano dei Visconti e degli Sforza oggi rappresenta il Made in Italy, cominciando dal Teatro alla Scala, che dopo il restauro è tornato a splendere quanto il talento dei migliori artisti internazionali. Le più grandi griffe del lusso si concentrano nel celebre quadrilatero della moda, tra Via della Spiga, Via Monte Napoleone, Via Sant'Andrea e Via Manzoni. Senza dimenticare la Galleria Vittorio Emanuele, la magnifica struttura Belle Époque di fine 800, dove lo shopping trova una cornice unica. Milano è diventata punto di riferimento soprattutto per il mondo dell'immagine e delle forme. Il cuore pulsante per gli artisti del design è l'esposizione della Triennale, il museo degli oggetti che cambiano, dell'arte in continua trasformazione. La riqualificazione di un'ex area industriale ha rivitalizzato la città, simbolo anche della comunicazione e del cambiamento. La Bovisa forma i nuovi talenti del design italiano, mentre nel polo culturale della Bicocca nuovi palazzi e spazi hanno sostituito turbine e ciminiere. Milano, con tutti i suoi simboli, si dimostra sempre pronta a nuove sfide e alle trasformazioni che mai scalfiranno la sua eleganza.